nave di emigranti, la SS Ravenskrag, è il 1879. Da Madeira è già partita con braccianti ed operai per raggiungere le assai remote Hawaii. Dopo 123 giorni di navigazione, l'arcipelago sta lì di fronte a noi. Siamo al 23 di agosto, Honolulu, eccola qua, il re David Kalakaua arriverà. João Fernandes scende prima con in mano la braghigna e improvvisa una canzone per il re. È un amore a prima vista, lo strumento lo conquista, da quel giorno battezzato ukulele. Vuole dir pulce che salta e che salta alla ribalta, adottato dagli indigeni isolani. C'è una celebre canzone scritta per altra occasione dalla regina Lili Uokalani. Aloha oe, aloha oe, e che ona ona no hoi ka lipo, one phantom race, e ride it far, until we meet again. Lo strumento nazionale ha un successo eccezionale, apprezzato da neofiti e patiti, finché arriva San Francisco per la fiera universale e da lì conquista anche gli Stati Uniti. E dagli anni venti in poi si è infiltrato tra di noi con fortune alterne ma ovunque presente. Siamo sempre stati tanti ed adesso uno di più, perché come l'ukulele non c'è niente. Suona il jazz, il folk e il blues e anche molto assai di più. È versatile, portatile e sincero. Non c'è genere per cui non sia adatto pure lui. È un amico fedelissimo davvero. Tra chitarre e mandolini, balalaiche, banjo e affini, ogni corda quando vibra tocca il cuore. Ma se suoni un ukulele provi molto più piacere, come quando giocavamo da bambini. Nella ukuleleria, ia ia oh, quante note in compagnia, ia ia oh. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do per certo che sappiate che ogni cosa che pensate la potrete anche suonare prima o poi. Da Pitagora a Rossini fino ai Beatles e alle Jing, tango, valzer, bossa nova e medium swing. E peraltro noi italiani che parliamo con le mani agli antipodi di Hawaii e Oahu, siamo santi e siamo artisti, ma anche grandi ukulelisti, e da ieri in poi non smetteremo più. Aloha oe, aloha oe, e che one ona no hoi kalipo, one fond embrace, e ride it far, until we meet again.